eh avvicinatemi ragazzi salve tutti e mi raccomando devo spingere io sono il vostro professore come ben sapete e praticamente voglio spiegarvi che oggi insegniamo a combattere eh ciao signorina cazzo guardi Henry cazzo dici vabbè comunque adesso devo combattere con il vostro maestro che si chiama Python bene direi che possiamo cominciare senza ulteriori indugi bene vuoi entrare prof allora non per essere offensivo però porca puttana cioè io rompo il culo ragazzi non sei niente di pozioni ma che minchia deve fare mi lancia le fiale mi lancia 1 2 3 potere bianco no no veramente è bello questo potere bianco eh veramente lei è bravissima non mi sarei mai immaginato un segnante di pozioni una cosa così speciale grazie per i complimenti anche se penso proprio a lei si droghi la mattina con la candeggina vero professore sua mamma e comunque visto che ormai tutti conoscono il mio segreto e mandiamo tutto con i capelli verdi oh si miss potter si mandi lui contro ma che cazzo stiamo dicendo sul serio in questa scuola di merda posso suggerire uno della mia casa di merda smalfoi magari vai coglione mettigliela in culo quella bacchetta non c'è attestata mettetela bella dritta bravi la tua bacchetta puzza diventerò gaga al mio partirete da un colpo all'avversario ma dovrete fargli tanto male perché se no non ha un senso non ha sento combattere uno due ORCHE CANTOIA ma che TARZANELLI PERCHE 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 MUTTAI IL CULO MEA DEA VOGLIA VADERE SANGUE VAI PINO LE SALVE TUTTI SONO PINO EHEHEHEHEHEHEHEH EHEHEHEH EHEHEH CHE PAZZOIA PORCA PUTTANA NO PERMOO CHE PAZZOIA CHE PAZZOIA CHE PAZZOIA CHE PAZZOIA CHE PAZZOIA VOLA PINO Aiuto Minchia porco giudeo Mi avete fatto male Sopra la gamba La capra gamba Sopra la gamba Ma che bel uomo che sei Ma che cazzo sta succedendo Ma è fino Che sei qua per vendermi i formaggi Oh mio dio che carino Che sei bambino Che sei carino Che cazzo vuoi Smetti ad importunarmi Serpente di merda Ehi ciao Sono Gaetano E ascolta Che lei dici di iscriverti Magari si prova E metti mi piace alla pagina facebook Dai Iscriviti Dai Bravo Grazie a tutti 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 Grazie a tutti